Una volta, forse non troppo tempo fa, il grande fiume Po, prima di arrivare al mare, si allargava in sette bracci, detti sette mari, perché impaludati di valli e lagune, un luogo selvatico, fumoso, sempre incerto tra acqua, terra e cielo. Nanna, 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 la borda, la liga e Putin con la corda, con la corda, con la corda, la liga e me Putin e poi le strica, con la corda. Nessuno sapeva con precisione che cosa fosse la borda, ma certamente un mostro orribile legato al mondo delle acque. Erano vittime della borda tutti gli annegati. Si raccontava che una lavandaia fosse stata presa per le mani e trascinata nel canale da una borda, che poi l'aveva affogata nella fossa, dove turbinava la ruota del mulino. Mio bambino, stai ben buon, fai la nanna, che viene il papon. Stai ben buono, mio bambino, che il papon è qui, vicino. Stai ben buono, che la liga e me casino. Grazie a tutti.